Ed eccoci qui gentile pubblico, bentornati a Serinfesta, 11.15 puntuali come sempre. Siamo pronti per iniziare con la musica degli Area 22 che ci presentano il brano Bang Bang e subito dopo arriva Cristina Rocca. Buon martedì! Ho fatto boom come una bomba che va a smantenare il mio cuore. Ho fatto boom come una moto che va fuori i giri d'amore. Ho fatto splash dentro i tuoi occhi che hanno il colore del mare. Ho fatto dirte perché sei l'unità che riesce a mandarmi che muovere. Bang Bang Bang, fritto al mio cuore, adesso la testa comincia a girare. Bang Bang Bang, fritto al mio cuore, adesso io muoio, io muoio d'amore. Bang Bang Bang, fritto al mio cuore, adesso la testa comincia a girare. Bang Bang Bang, fritto al mio cuore, adesso io muoio d'amore. Ho fatto splash sulle tue labbra che sono bucate nel sole. Ho fatto zip con la tua lampo e quasi mi sento mancare Ho fatto wow sulle tue curve, mi stanno facendo sbandare Ho fatto zip perché sei l'unità che riesci a mandarti che vuoi Ben ben ben, dritto al mio cuore, adesso la testa comincia a girare Ben ben ben, dritto al mio cuore, adesso io muoio, io muoio d'amore Ben ben ben, dritto al mio cuore, adesso la testa comincia a girare Ben ben ben, dritto al mio cuore, adesso io muoio d'amore Ben ben ben, dritto al mio cuore, adesso la testa comincia a girare Ben ben ben, dritto al mio cuore, adesso io muoio d'amore Dall'ultimo Sanremo Cambio faccia, cambio modo di pensare Sei una goccia di una lacrima versata Ti accarezza il viso mentre ridi e dici che è la pioggia E da più dolce la paura se mi tieni in un tuo abbraccio Riesco a sentire anche il profumo della notte Mentre continui a sorprendermi Disegna una finestra tra le stelle da dividere col cielo E in un istante io ti regalo il mondo Facciarti puoi scoprire che l'ossigeno mi arriva dritto al cuore Solo se mi baci e non sentire bisogno più di niente Non fermare Quel tuo modo di riempire le parole di colori e suoni in grado di cambiare Il mondo che non eri in grado di vedere E da più dolce la paura se mi tieni in un tuo abbraccio Riesco a sentire anche il profumo della notte Mentre continui a sorprendermi Disegna una finestra tra le stelle da dividere col cielo E in un istante io ti regalo il mondo Facciarti puoi scoprire che l'ossigeno mi arriva dritto al cuore Solo se mi baci e non sentire bisogno più di niente Disegna una finestra tra le stelle da dividere col cielo E il martedì è il giorno conclusivo per tante feste di piazza Si finisce con il botto con i fuochi artificiali E allora per scoprire dove andare a ballare questa sera Seguite i nostri appuntamenti consigliati Densi al parco lo trovate in via Mozart a Vallese di Opeano, Verona Per info e per notazioni 348 76 49 626 Si balla giovedì, sabato e domenica Giovedì 16 luglio Mirko Belluti Orchestra Sabato 18 Ipotesi Band Domenica 19 Luca Bernardi Pizzeria e ristorante sempre aperti Sagra di Azzano, Verona Martedì 14 Orchestra Magri Lisoni A seguire Tombola e Spettacolo Piro Tecnico Pista d'Acciaio Luna Park Stand Gastronomici Ingresso Libero Sagra di Roverchiaretta, Verona Martedì 14 Orchestra Rossella Ferrari e Casanova Nell'area Giovani Liga Mania A seguire Taglio della Torta Stand Gastronomici Pesca di Beneficenza Esibizioni di Vallo Ingresso Libero Volete mangiare una pizza speciale? Provate la Pizzeria Paradiso Pizza al metro per tutti i gusti Vasta scelta di birre artigianali italiane Ed infine ottimi dessert Ricordiamo che alla Pizzeria Paradiso Funziona un ottimo forno a legna da oltre 25 anni Tranne il lunedì che è il giorno di chiusura Pizzeria Paradiso Arroncanova di Gazzo Veronese in Via Roma Festa d'estate Pozzolo di Villaga Vicenza Martedì 14 Orchestra Micaela e i Magnifici Pista d'Acciaio Stand Gastronomici Posti a sedere al coperto Ingresso Libero Decima festa in campo per la vita Correzzo Verona Martedì 14 DJ Simon P A seguire Lotteria Stand Gastronomici Giochi gonfiabili Ingresso Libero Festa del Buon Astrel Olfino di Monzambano Mantova Venerdì 17 Scuola di Ballo Movida Ed Corrado DJ Sabato 18 Orchestra Nadia Nadì Domenica 19 Si balla con l'orchestra di Magri Lisoni Lunedì 20 Orchestra Caramel Stand Gastronomici Con specialità mantovane Giochi gonfiabili per bambini Ingresso Libero In Via Vittorio Veneto 24 A Bovolone Vi aspetta la trattoria Pane Vino In un ambiente accogliente e familiare Da 15 anni offre cucina tradizionale Pasta e dolci fatti in casa Speciali risotti E ottimi filetti Nelle due sale interne Il giardino estivo Sono ideali per pranzi di lavoro E cena in compagnia Imperdibile l'appuntamento del venerdì sera Con selezione di salumi umbri Accompagnati da formaggi E vini selezionati Novità 2015 Cucina da sporto E vendita prodotti Di produzione propria La cortesia dello staff Pane Vino Vi aspetta tutti i giorni Tranne mercoledì sera E giovedì Per info e prenotazioni Telefonate al numero 328 97 15 529 Oppure 045 710 1195 Antica sagra di Mozzacane Verona Mercoledì 15 Corpo bandistico Giovedì 16 Sfilata Miss Mondo Venerdì 17 Orchestra Giuliano e Baroni Speciale serata Luna Park A sole un euro Sabato 18 Orchestra Stefania e i Mamma Mia Domenica 19 Si balla con Ilaria Veronese E il Senso Unico Lunedì 20 Cabaret con il Bifido A seguire Orchestra Katia Belli E spettacolo pirotecnico Send Gastronomici Ingresso Libero Festa dello Sport E d'Arlecchino A Gazzu Bigarella Mantova Sabato 18 luglio Disco 54 Con Vittorio Cavallini E Andrea Vicella Domenica 19 Orchestra Andrea Orlando Lunedì 20 Orchestra Nicolini A seguire Spettacolo pirotecnico Send Gastronomici A partire dalle 19.30 Specialità Mantovane Ingresso Libero Villimpenta Festa Democratica Sabato 18 luglio Orchestra Micaela e Magnifici Domenica 19 Giorgio e Katia Lunedì 20 Orchestra Daniele Tarantino Venerdì 24 Si balla con l'orchestra Di Enrico Marchiante Sabato 25 70-80-90 Con DJ Cavallini Luca Verbeni E le Divas Domenica 26 Orchestra Mirko Bellutti Ospite Francesca Mazzucato Lunedì 27 Orchestra Antonella Marchetti Ospite Michele Rodella Martedì 28 Orchestra Franco Bagutti Stand Gastronomici Ingresso Libero 42esima Festa dello Sportivo Crozare di Bovolone Venerdì 17 Cabaret con il Bifido E Castion Boy Risotto a soli 2,50 euro Sabato 18 luglio Radio Studio Più Domenica 19 Orchestra Sergio Cremonese Lunedì 20 Serata Latino con DJ Masloco Risotto 2,50 euro Martedì 21 Orchestra Stefania E Mamma Mia Stand Gastronomici Ingresso Libero Ristorante Pizzeria Stella La trovate a Correzzo di Cazzo Veronese In Via Dante di Ieri 22 Vi aspetta con colazioni Aperitivi Pranzi di lavoro A menù fisso E cene Anche da sporto Aperto dal martedì Alla domenica Nell'ampia sala Potrete assaporare Carne Pesce Pasta fatta in casa Risotto colerane Tagliatelle E ottime pizze Con farine speciali Ed ingredienti Selezionati Il ristorante Pizzeria Stella Vi aspetta a Correzzo Di Gazzzo Veronese Per info 0442 58007 Sagra Povegliano Presso Scuole Medie Venerdì 17 Corpo Bandistico Esibizione Garda Danze Serata Musicale Sabato 18 Si balla con i Baracca Band Domenica 19 Paolo e Della in orchestra Lunedì 20 Ivegas orchestra A seguire Fuochi d'artificio Si balla su pista d'acciaio Stand gastronomici Ingresso libero Festa PD Cazzano di Tramigna Presso il mercato delle ciliegie Venerdì 17 Serata rumba flamenca Con sin nombre Sabato 18 Orchestra Eros Valbusa Domenica 19 Si balla con Renato Tavarroni Orchestra Lunedì 20 Orchestra Jonathan e Gianni Dego Stand gastronomici Specialità Polenta e Bogoni Capriolo Birreria Ingresso libero Organizzare manifestazioni ed eventi Promuovere e valorizzare le attività artistiche Culturali Ricettive e sociali Riuscendo a coinvolgere sempre più residenti e turisti Nel proprio territorio È un valore aggiunto all'economia italiana Il noleggio delle strutture per manifestazioni Affidalo a Franzini Franzini.info E tra gli appuntamenti consigliati Questa sera alla saga di Azzano Troverete l'orchestra di Magri e di Zoni Nel frattempo noi ci ascoltiamo questo bellissimo duetto Dal titolo Sarà Io me lo ricordo come fosse ieri con quei tuoi bellissimi capelli neri e i semafori del cuore sempre rossi tra di noi Lavoravo troppo con la fantasia Per rubare un attimo alla nostalgia Lo sa Dio se avrei voluto urlare questa verità Ti ho mischiata dentro al mazzo delle mie emozioni E ti ho messa dentro a tutte queste mie canzoni Ti ho cercata dentro i vuoti a rendere dell'anima Sarà Questa vita non ci renderà le ore neanche i giorni senza te Ma adesso sono qui Sarà Sarà che l'aria che respiro insieme a te mi sembra magica Sarà La sua verità da vivere con te Sarà La nostra storia tra la gente che ci guarda che non capirà Sarà La nostra casa fa la spesa fa l'amore per l'eternità Sarà Sarà i gradini di una chiesa di campagna che ci sposerà Sarà La nostra casa fa la E dopo tanta buona musica e tanti consigli per dove andare a ballare È il momento di fermarci qualche istante Tra poco saremo nell'angolo della posta come sempre Con delle dediche davvero speciali per tutti voi A tra poco Ed eccoci qui pronti e prontissimi anche in questo martedì nell'angolo della posta È sparita la cassettina per dare spazio delle opere d'arte Perché anche oggi vogliamo salutare i nostri amici della casa di riposo Albertini di Isola della Scala Che ci hanno donato i quadri del signor Enzo e da le mie spalle anche la rete da pesca Fatta con le loro mani Allora un abbraccio So che tutte le mattine e le 11.15 siete sintonizzati prima di pranzo per sentire la nostra musica Un abbraccio a voi e le vostre bravissime operatrici E proprio per i nostri amici della casa di riposo arriva il brano Dipingerò l'amore dell'orchestra Marino e Bandana E subito dopo arriva Mirko Bellutti E nel brivido del vento o sui raggi della luna Che per sempre brillerà il talento di un artista è proprio là È nei battiti del cuore che se cerchi puoi trovare quel miracolo che c'è Per dipingere l'amore dentro te Se ogni cosa ha il suo colore Per dipingere l'amore Sempre ad ogni sfumatura L'occhio attento resterà E guardare dove c'è l'immensità Per dipingere l'amore Il colore di uno sguardo basterà È la fiamma misteriosa Che riscalda ognuno il cuore E da quando sto con te C'è la mano di un pittore dentro me Io non cerco più avventure Nei fuggenti voli al cuore Ma sto bene dove sto In un quadro che per te dipingerò Se ogni cosa ha il suo colore Per dipingere l'amore Sempre ad ogni sfumatura L'occhio attento resterà E guardare dove c'è l'immensità Per dipingere l'amore Il colore di uno sguardo basterà Per dipingere l'amore Il colore di uno sguardo basterà Il colore di uno sguardo basterà Olè! Sei tu il mio pensiero alla mattina Per me la vita non è come prima Sarà quel tuo sorriso che mi fa star male Due occhi da baciare O forse non lo so Però chiamarti amore non si può Vorrei ma quel coraggio non ce l'ho L'abbraccio tuo mi brucia come il fuoco Sognare costa poco Sentirsi sussurrare Amore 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 Guardare gli occhi tuoi È un po' come volare L'azzurro che tu hai Mi fa quasi sognare E quando sei con lui Mi sembra di impazzire Vorrei essere lì E stringerti al mio cuore Chissà se anche tu mi penserai In quei momenti che tu sola sai Mi basterebbe solamente un tuo pensiero Dimmi che questo è vero Lascia parlare il cuore Vorrei Vorrei Averti tra le braccia mie Vorrei Stringerti forte Sì ma poi Guardarti come gli occhi di un bambino Perché mi sei vicino Sentirti sussurrare Amore Amore Guardare gli occhi tuoi È un po' come volare L'azzurro che tu hai Mi fa quasi sognare E quando sei con lui Mi sembra di impazzire Vorrei essere lì Se l'infesta non si ferma mai Vi terremo compagnia per tutta l'estate Da lunedì al sabato Alle 11.15 17.45 E replica notturna Vi consiglieremo i migliori locali Per andare a ballare e divertirvi E ancora ospiti, interviste, rubriche E tanta buona musica Mettetevi comodi Passate l'estate con noi Serinfesta è visibile sul canale 16 di Telearena Ma puoi seguirci anche tramite il nostro sito web Scopri come Dal motore di ricerca Cliccate www.carlettispettacoli.it Vi si aprirà direttamente la nostra pagina web Dall'icona Serinfesta Accederete alla pagina Facebook Dove troverete foto Curiosità anteprime della nostra trasmissione Dal sito telearena.it Potrete seguirci in streaming Cliccando diretta Se avete perso qualche puntata La troverete sul nostro canale YouTube Carlettispettacoli Dove verranno caricate interamente Infine su contatti ed eventi Potrete trovare i nostri recapiti E gli eventi settimanali aggiornati Seguiteci Ristorante Pizzeria Stella La trovate a Correzzo di Gazzoveronese In via Dante di Ieri 22 Vi aspetta con colazioni, aperitivi, pranzi di lavoro a menù fisso E cene anche da sporto Aperto dal martedì alla domenica Nell'ampia sala potrete assaporare Carne, pesce, pasta fatta in casa, risotto colerane, tagliatelle E ottime pizze Con farine speciali ed ingredienti selezionati Il ristorante Pizzeria Stella Vi aspetta a Correzzo di Gazzoveronese Per info 0442 58007 In via Vittorio Veneto 24 a Bovolone Vi aspetta la trattoria pane e vino In un ambiente accogliente e familiare Da 15 anni offre cucina tradizionale Pasta e dolci fatti in casa Speciali risotti e ottimi filetti Nelle due sale interne e giardino estivo Sono ideali per pranzi di lavoro e cena in compagnia Imperdibile l'appuntamento del venerdì sera Con selezione di salumi umbri Accompagnate da formaggi e vini selezionati Novità 2015 Cucire ad asporto e vendita prodotti di produzione propria La cortesia dello staff pane e vino vi aspetta tutti i giorni Tranne mercoledì sera e giovedì Per info e prenotazioni telefonate al numero 328 9715 529 Oppure 045 710 1195 Volete mangiare una pizza speciale? Provate la pizzeria Paradiso Pizza al metro per tutti i gusti Vasta scelta di birre artigianali italiane Ed infine ottimi dessert Ricordiamo che alla pizzeria Paradiso Funziona un ottimo forno a legna da oltre 25 anni Tranne il lunedì che è il giorno di chiusura Pizzeria Paradiso A Roncanova di Gazzo Veronese in via Ron Organizzare manifestazioni ed eventi Promuovere e valorizzare le attività artistiche, culturali, ricettive e sociali Riuscendo a coinvolgere sempre più residenti e turisti nel proprio territorio È un valore aggiunto all'economia italiana Il noleggio delle strutture per manifestazioni Affidalo a Franzini Franzini.info E ancora un po' di spazio per le vostre richieste Ma prima vi rinnovo i nostri recapiti L'email è serinfesta-hotmail.it Oppure i numeri sulle sovrimpressione O la pagina Facebook è Serinfesta Carletti Spettacoli E allora salutiamo la signora Gisella Che vorrebbe sentire un brano un po' datato ma sempre bello Il titolo è Carezze E loro sono l'orchestra Bagutti A chi regalerò la solitudine Che mai mi lascia tutto di fondo all'anima Dimenticarti vorrei Dimenticarti vorrei Ma con nostalgia di te Passando gli anni Passando gli anni Ma tu Tu sei qui Sempre qui Nel mio cuore Quei baci Chi li dimentica E quel profumo di resina Delle Delle E le carezze Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dimenticarti vorrei, ma ho nostalgia di te. Passano gli anni, ma tu sei qui, sempre qui nel mio cuore. Quei baci chi li dimentica e quel profumo di resina. E anche per oggi concludiamo qui con le dediche, ma c'è spazio anche domani. Voi scriveteci e fatele sempre un po' per tempo. Ora una piccolissima pausa caffè. A tra poco. E siamo rientrati nei nostri studi per la terza e l'ultima parte di questo martedì 14 luglio. Iniziamo subito con il brano di Matteo Tarantino dal titolo Io non c'ero e subito dopo, perché si fosse appena sintonizzato, torno loro agli appuntamenti consigliati. Prendete appunti. Che mal di testa, però che festa. Tutto il paese adesso lo saprà, abbiamo bevuto e poi ballato, chissà mia moglie cosa dirà. Meglio negare che confessare, sono tutti amici, nessuno parlerà. Cara, ti giuro io non c'ero, lo sai che son sincero e che non bevo mai. Ero impegnato nel lavoro e non me la spassavo, a te non mentirei. Ti ha detto che io giravo nudo, ballando sopra il cubo, se l'hai inventato sai. Cara, ti giuro che non c'ero, se c'ero poi dormivo, puoi chiedere a chi vuoi. Che confusione con i coscritti nel ricordare la nostra bella età. Che mal di testa, una pastiglia, per la mia sfornia, mi aiuterà. Meglio negare che c'ero anch'io, mi raccomando mai dir la verità. Cara, ti giuro io non c'ero, lo sai che son sincero e che non bevo mai. Ero impegnato nel lavoro e non me la spassavo, a te non mentirei. Ti ha detto che io giravo nudo, ballando sopra il cubo, se l'hai inventato sai. Cara, ti giuro che non c'ero, se c'ero poi dormivo, puoi chiedere a chi vuoi. Cara, a casa son tornato, fedele assai pentito, perdonami se puoi. Cara, ma lo sai che la gente dice qua, ma ti garanti, ma come puoi pensare che, ma aia, aia, mi fai male, aia, ma dormivo. Densi al parco, lo trovate in via Mozart, a Vallese di Opeano, Verona. Per info e prenotazioni, 348 76 49 626. Si balla giovedì, sabato e domenica. Giovedì 16 luglio, Mirko Belluti Orchestra. Sabato 18, Ipotesi Band. Domenica 19, Luca Bernardi. Pizzeria e ristorante, sempre aperti. Sagra di Azzano, Verona. Martedì 14, orchestra Magri Lisoni. A seguire Tombola e Spettacolo Piro Tecnico. Pista d'Acciaio, Luna Park. Stern Gastronomici, ingresso libero. Sagra di Roverchiaretta, Verona. Martedì 14, orchestra Rossella Ferrari e Casanova. Nell'area Giovani, Liga Mania. A seguire Caglio della Torta. Stern Gastronomici. Pesca di Beneficenza, esibizioni di ballo, ingresso libero. Festa d'estate, Pozzolo di Villaga, Vicenza. Martedì 14, orchestra Micaela e i Magnifici. Pista d'Acciaio. Stern Gastronomici, posti sedere al coperto, ingresso libero. Decima festa, in campo per la vita, Corezzo, Verona. Martedì 14, DJ Simon P. A seguire Lotteria. Stern Gastronomici. Giochi gonfiabili, ingresso libero. Festa del Buon Astrel, Olfino di Monzambano, Mantova. Venerdì 17, scuola di ballo Movida e Corrado DJ. Sabato 18, orchestra Nadia Nadì. Domenica 19, si balla con l'orchestra di Magri Lisoni. Lunedì 20, orchestra Caramel. Stern Gastronomici con specialità mantovane. Giochi gonfiabili per bambini, ingresso libero. Antica Sagra di Muzzacana e Verona. Mercoledì 15, corpo bandistico. Giovedì 16, sfilata Miss Mondo. Venerdì 17, orchestra Giuliano e Baroni. Speciale serata Luna Park a sole un euro. Sabato 18, orchestra Stefania e Mamma Mia. Domenica 19, si balla con Ilaria Veronese e Il Senso Unico. Lunedì 20, cabaret con El Bifido. A seguire, orchestra Katia Belli e spettacolo pirotecnico. Stern Gastronomici, ingresso libero. Festa dello Sport e Darlecchino, Agazzo Bigarello, Mantova. Sabato 18, luglio, disco 54 con Vittorio Cavallini e Andrea Di Cella. Domenica 19, orchestra Andrea Orlando. Lunedì 20, orchestra Nicolini. A seguire, spettacolo pirotecnico. Stern Gastronomici a partire dalle 19.30. Specialità mantovane, ingresso libero. Villimpenta, festa democratica. Sabato 18, luglio, orchestra Micaela e Magnifici. Domenica 19, Giorgio e Katia. Lunedì 20, orchestra Daniele Tarantino. Venerdì 24, si balla con l'orchestra di Enrico Marchiante. Sabato 25, 70-80-90 con DJ Cavallini, Luca Verbeni e Le Divas. Domenica 26, orchestra Mirko Bellutti. Ospite, Francesca Mazzucato. Lunedì 27, orchestra Antonella Marchetti. Ospite, Michele Rodella. Martedì 28, orchestra Franco Bagutti. Stern Gastronomici, ingresso libero. Quarantaduesima festa dello sportivo, Crosare di Bovolone. Venerdì 17, cabaret con il bifido e i Castion Boy. Risotto a soli 2,50 euro. Sabato 18, luglio, Radio Studio Più. Domenica 19, orchestra Assaggio Cremonese. Lunedì 20, serata latino con DJ Masloko. Risotto 2,50 euro. Martedì 21, orchestra Stefania e Mamma Mia. Stand Gastronomici, ingresso libero. Sagra Povegliano, presso scuole medie. Venerdì 17, corpo bandistico, esibizione gada danze, serata musicale. Sabato 18, si balla con i Baracca Band. Domenica 19, Paolo e Elena Orchestra. Lunedì 20, i Vegas Orchestra. A seguire, fuochi d'artificio. Si balla su pista d'acciaio. Stand Gastronomici, ingresso libero. Festa PD, Gazzano di Tramigna. Presso il mercato delle ciliegie. Venerdì 17, serata rumba flamenca con Sin Nombre. Sabato 18, orchestra Eros Valbusa. Domenica 19, si balla con Renato Tavarroni Orchestra. Lunedì 20, orchestra Gionata e Gianni Dego. Stand Gastronomici, specialità Polenta e Bogoni. Capriolo, birreria, ingresso libero. E siamo alle battute finali anche di questo martedì. L'appuntamento con Serinfesta è domani mattina, ma vi ricordo le nostre repliche al pomeriggio alle 17.45 e in notturna intorno alle 1.30 al 2. E allora buon divertimento anche con le repliche. Noi ci vediamo domani sempre qui su Telerena. Nel frattempo arriva Ariana Group con il brano Cuore e Santa Fe. A domani! Mio cuore Tu stai soffrendo Cosa posso fare per te Mi sono innamorata E per te Ma c'è No, no, non c'è Non c'è Solo tu Ti dividi con me Ogni lacrima Ogni palpito Ogni attimo d'amor Sto vivendo con te I miei primi dormenti Le mie prime felicità Da quando E l'ho conosciuto Per me, per me Più pace non c'è Io gli voglio bene Sai, sai un mondo di bene E tu parti dentro di me Ad ogni piccola Ad ogni tenera Sensazione d'amor Ogni giorno lo so Sempre più E sempre di più Tu, tu, tu soffrirai Mi chiedi che spiegamenti Ho mio povero ton Ho mio povero ton Ho mio povero ton Ho mio povero ton Rimaniamo con il tempo della coppia Arriva la voce di Sebastiano Se tu guardi gli occhi miei Che hanno pianto per amore Che hanno versato tante lacrime Puoi trovarci la tua immagine Quel tuo viso, quella bocca Che baciai, che baciai E così saprai Per il tempo della coppia E così saprai E così saprai Grazie a tutti. E da quando ho perso te per andarmene con lei io mi sento il più colpevole, il più povero degli uomini e mi manca il coraggio di tornare. Grazie a tutti.